seguire il tuo profilo convinto, mentre il vento accarezza. Allora io la piccola critica che muovo a Baglioni, perché questo qui è uno dei pezzi ufficialmente più belli della storia del mondo, perché è un pezzo, una canzone d'amore in cui racconta un amore in cui tutti ci ritroviamo, no? L'amore che ha 16 anni, 17 anni, questi due ragazzi che si amano, in quell'amore, che vanno ad ascoltare il mare, in riva al mare, queste bellissime spiagge a Multedo, no? Quelle che fanno così per togliere tutti i pezzi di cesso, per trovare un pezzettino, che si mettono lì e ascoltano il mare e poi fanno l'amore probabilmente, no? In Liguria no. Comunque questi due, la critica che muovo io a Baglioni è questi due raccontati a quell'età. Oggi come sono? Perché è facile raccontare l'amore quando sono fuochi artificiali, poi me li devi seguire negli anni, perché poi arriva il matrimonio, arrivano i casini, c'è già mezza sala che fa. Vedo delle mascherine che si muovono e fanno belli. Leggo il labiale nelle mascherine, figurati un po'. Allora, questi due raccontati da Baglioni, oggi come sono? A spatasciate a scazzo sul divano, quanto tempo che non vola il mio gabbiano, seguire il TG1 e con un dito quante cose poi che vengono fuori dall'ombelico. E tu col cellulare, tu WhatsApp a tua cugina, tu ed io a cosa penso io? A farmi tua cugina. Io puoi uscire a fumare con 1 chilo d'erba e poi chiudere gli occhi, non vederti più. Senti freddo anche tu, senti freddo anche tu, forse sei già morta. Non ci sei che tu, con le ciabatte di Winnie Pooh, che stai scoppiando dentro i Pantagetz. Ed io mi chiedo perché poi, invece di pensare a noi Baglioni, si facesse i cazzi suoi. Dai Bruno, cantaci a te, facciamo sentire bella. E tu? Hai rovinato la serata a tutti, Bruno. Mi viene nervoso. Beh, mio padre è sempre così, appena succede qualcosa di avverso, mi viene nervoso, ti mi hai rovinato. Ma 6 anni. Ma pensate che bello se le canzoni, cioè che bello. Pensate se le canzoni non rimanessero fotografia di quando sono state scritte, ma in qualche modo si evolvessero insieme alla vita dell'artista. Questi due raccontati da Baglioni che crescono, oppure anche le canzoni dei grandi rock, immagino tipo le canzoni di Ligabue. Certe notti la macchina è calda, dove ti porta lo decide lei. Lo avete presente? Siete italiani? Certe notti c'è qualche ferita alla polizia. Questa sono già... Cancellala questa, tagliala dal video. No, perché stavo pensando a come questa canzone si sia cambiata negli anni con Ligabue, che non è più un ragazzino, non è più il rocker wild and innocent, no? Innocente e selvaggio di 20 anni. Adesso certe notti potrebbe essere... Certe notti ti alzi 6 volte perché devi andare a farla pipì. Certe notti la palpebra cala, sono neanche le 9 davanti al TG. Certe notti c'è qualche ferita, la polizia vita ti rimborserà. Quelle notti
poi torni da Mario, ma Mario è morto ormai 6 anni fa. Non si vuole stare soli, certe notti qui, se ti addormenti muori, così o così, certe notti ti penti di quando hai detto anni fa, ci vediamo da Mario, prima o poi, certe notti qui, certe notti lì. È morto davvero Mario. L'altro ieri è morto davvero Mario di... Non sarà che porta un po' sfiga, ragazzi. Belin, ce l'avevo con i milanesi, i milanesi non devono dire coronavirus, legge che non fa venire più i milanesi. Tutta colpa mia, ragazzi. E di Desole, che hai rovinato la serata, sei un bagaglio. Ma anche le canzoni di Vasco. Vasco, io sono cresciuto con le canzoni di Vasco. Vasco, quando hai 20 anni, racconta la tua voglia di mordere la vita che hai, no? Vita spericolata, vita come Steve McQueen. Adesso Vasco ha 68 anni, va per i 69. Io me lo immagino, a Bologna li chiamano gli Umarell, quelli che vanno a vedere i cantieri, no? Ehi, hai visto che buco che ha fatto? Vita spericolata di Vasco Rossi adesso, oggi. Voglio una vita da pensionato, che gioco a bocce e non mi drogo più. Perché lo fa anche adesso, lo faceva a 20 anni, a 20 anni al rock and roll, a 68, 69, forse ti stai cagando addosso, vai. Voglio una vita morigerata, voglio una vita come quella dei Pooh. Voglio una vita a giocare a carte, Ligabue che non mi batte mai. Voglio un po' d'acqua, Maulin che non si sa mai. E poi ci troveremo con vecchi e star a bere il chinotto a Roxy Bar, o forse in un cantiere casomai a romper la minchia agli operai, ognuno col suo cane, ognuno giù al parco, ognuno che si è perso. Ora so cazzi suoi. Qualche volta fai pensieri strani, con una mano ti sfiori, tu solo dentro la stanza e la badante fuori.